Ciao amici e amiche del segno dello Scorpione, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di febbraio. Prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. Vi ricordo anche che il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese e nel successivo avrà un bonus di lettura, quindi mi raccomando spingete il vostro il più possibile per farlo vincere. Adesso partiamo facendo un piccolo passettino indietro per capire dove ci eravamo lasciati, poi proseguiamo con il vostro arcano, le vostre energie a livello personale, l'amore, il lavoro e i segni da attenzionare, i segni zodiacali. Voi avevate la carta del carro, sicuramente molto positiva per certi aspetti perché ci porta una nuova energia e volontà di miglioramento, di avanzamento, anche di scelta di un percorso, di una direzione. Quindi anche se alcune cose magari non vanno perfettamente come programmato o come diciamo deciso, in qualche modo questa energia ci aiuta a prendere il controllo di alcune situazioni e quindi anche incominciare a portarle verso una direzione ben precisa. Quindi ci parla di miglioramenti? Assolutamente sì, anche di nuove idee, nuovi percorsi da iniziare o una nuova spinta, soprattutto nelle cose che state già facendo. E quindi adesso possiamo metterla da parte e andare a vedere il vostro prossimo arcano, quindi come prosegue questa energia che abbiamo visto e voi avete l'arcano della giustizia, giustizia molto molto interessante perché la giustizia ci permette di trovare un po' una quadra su alcune cose perché porta ordine, possibilità di fare il punto della situazione, quasi il trovarsi a metà strada di un percorso dove possiamo fermarci un attimino e capire poi come programmare nuove cose, come adeguare il nostro percorso, quindi possiamo aver raggiunto un obiettivo o una parte del nostro obiettivo e quindi ecco che fare ordine, cercare di capire se c'è bisogno di adeguare qualcosa, di sistemarla e poi procedere, questa sarà una fase molto molto importante. Ha tantissimi significati la giustizia perché ci fa capire che il nostro atteggiamento deve essere equo, deve essere giusto, valutare le possibili conseguenze di quello che viene detto, di quello che viene fatto, proprio per evitare complicazioni, pentimenti ed errori successivamente da dover rimediare e poi può portare il riequilibrio soprattutto la giustizia che funziona e quindi un qualcosa a nostro vantaggio. Adesso procediamo con le vostre energie a livello personale. Vi ricordo che se vi dovessero piacere i mazzi che utilizzo nella lettura, in descrizione trovate i link per vederli meglio con le video recensioni e anche per acquistarli. Adesso con le energie personali vediamo un attimino anche come si riflette la vostra energia principale. Troviamo la carta del matto, molto molto interessante perché può voler dire che molti di voi hanno la necessità di essere un po' più leggeri, un po' più spensierati, un po' più tranquilli. Il matto ci porta verso una nuova avventura, verso nuove possibilità, che quindi per alcuni di voi magari veramente c'è un nuovo inizio, per altri invece c'è bisogno di fare un reset e quindi di andare a eliminare tutto ciò che non ha funzionato, tutto ciò che vi appesantisce, che non vi fa stare bene, eccetera. Il
il matto ci consiglia di andare, di non preoccuparci adesso del percorso, di un obiettivo ben specifico, ma comunque incominciare a muoverci, a fare qualcosa. Può arrivare anche un evento, imprevisto, un qualcosa di particolare? Assolutamente sì. Poi troviamo il 4 di denari, quindi qualsiasi cosa salta fuori e che può essere un'energia abbastanza movimentata e turbolenta, il 4 ci fa capire che riusciamo comunque a fare ordine, a stabilizzare, a occuparci delle cose più importanti, legata alla materialità, al senso di protezione e cura dei nostri risparmi, delle nostre stesse energie. Può indicare chiusura, perché magari abbiamo bisogno di protezione, sia di noi stessi, delle nostre finanze, delle nostre energie a livello psicofisico, eccetera. E quindi è vero che può essere positiva, ovviamente di non eccedere nella chiusura. Poi il 6 di bastoni, questa ci dà la possibilità di cambiare totalmente, quindi passiamo dalla protezione, dalla chiusura e dall'ordine al viaggio, a un qualcosa che si muove abbastanza in fretta. Può essere stimolante, perché magari possono arrivare delle cose positive, qualcuno che magari può essere interessanti, anche una nuova conoscenza, nuovi stimoli, anche attenzione, riguardo nei nostri confronti. Quindi direi che è un'energia molto, molto, molto interessante. E adesso procediamo con l'ambito amore. Allora, vediamo un po' cosa vogliono dirvi. È ovvio che ci dedichiamo principalmente all'amore coppia, single, però alcune cose possono fare riferimento anche alle relazioni più importanti, di amicizia, famiglia, quindi consiglio di ascoltare, così se sentite che qualcosa risuona particolarmente con alcune persone, magari lì c'è l'indizio giusto che vi può aiutare, che vi può servire. Partiamo con questo 3 di denari. 3 di denari nella vita, diciamo, amorosa ed alcune relazioni, è positiva per il suo significato di osservazione, di collaborazione e di, anche unire le proprie forze, e quindi, forse si sta programmando, progettando qualcosa, forse c'è bisogno di maggior concretezza e quindi di impegnarsi in alcune faccende, in alcune situazioni. Quindi vi vede in una fase di elaborazione. Voi sapete benissimo, magari c'è da sistemare casa, oppure ci si deve dedicare un po' di più alla famiglia o anche a voi stessi, di concentrarvi sulle vostre cose, su di voi, per i vostri spazi, mi sembra giustissimo. Quindi è una bella fase per voi, perché vuol dire che forse alcune esperienze del passato, la giustizia ha fatto, diciamo, il suo percorso, e allora c'è maturazione, evoluzione, dove ci si aiuta, c'è sostegno, c'è anche fiducia, magari un recupero, un miglioramento nelle situazioni più critiche. Per esempio, mi viene in mente che la giustizia a volte può anche indicare un allontanamento, una separazione, quindi se c'è già stata, allora per alcuni magari può aver fatto bene un allontanamento, per capire che bisogna costruire e ricostruire la relazione, il rapporto in genere, anche per questioni di famiglia, anche a livello economico, può anche darsi questo, lo sapete voi assolutamente. Però la giustizia per altri aspetti, se tutto sta funzionando bene, in realtà vi aiuta a gestire ancora meglio, non solo tutte le questioni pratiche, ma anche un qualcosa di molto importante per voi,
per farvi stare bene e nella stessa unione. Ricordo che il 10 di denari fa riferimento alla famiglia, quindi a tutto quello che avete in mente, casa, nuovi acquisti, trasferimenti, concentrarsi maggiormente proprio sulla famiglia se già ci sono figli, state pensando di fare dei figli. Ecco, tutte queste, diciamo, circostanze possono essere valutate proprio in questo mese. Per i single troviamo il mago, mago 8 di bastoni e poi l'asso. Io direi che può esserci qualcosa di interessante, quindi o un vero e proprio inizio, e quindi da una situazione precedente di alti e bassi o una fase di conoscenza potrebbe evolversi e tradursi con un qualcosa di più concreto, però che rimane ancora in una fase di evoluzione e iniziale, perché abbiamo proprio ben due numeri uno, quindi il mago. Quindi è vero che c'è questo inizio o nuovo inizio, e però le cose si possono muovere abbastanza in fretta. Abbiamo comunicazioni, abbiamo fermento, conoscenze, magari è vero che c'è la possibilità del nuovo inizio, però potrebbe avere a che fare con delle situazioni stimolanti, interessanti, per chi è interessato anche a nuove avventure, diciamo, perché no? E quindi direi che si vede un mese dove effettivamente, mentre spuntano fuori queste conoscenze, possono esserci anche delle altre che fanno parte già della vostra vita, e allora quindi si può procedere in questo modo. Da quello che si vede, almeno per il momento, in una fase iniziale di conoscenza, di esplorazione, valutazione, e poi vedere man mano come procede. Adesso puntiamo il nostro sguardo verso le questioni più pratiche, materiali, delle finanze, del lavoro, e lo facciamo con questo 3 di bastoni all'inizio, poi troviamo l'asso di coppe. Vuol dire che per le finanze c'è la possibilità di andare a stabilizzare un qualcosa. Pensare il 3 di bastoni a una fase ancora di attesa, di osservazione, perché forse si stanno aspettando delle risposte, forse si sta anche aspettando l'evoluzione di alcune decisioni, di alcune cose che avete fatto precedentemente, e fate bene ad aspettare. Anzi, forse a volte l'attesa può non dipendere da voi, ma da altre circostanze, lentezze burocratiche, cose legali o cose di altro tipo. Quindi ci sta questa fase di attesa, voluta, diciamo non voluta, causata da qualcun altro, in qualche modo poi vi porterà delle situazioni interessanti. Secondo me, soprattutto per chi vuole e può sistemare qualcosa, e l'abbiamo visto dalla presenza della giustizia, finalmente c'è questa opportunità per sistemare, per riorganizzarsi, per portare equilibrio, per togliersi delle incombenze, per magari arrivare a una trattativa, a un compromesso, eccetera. Quindi vuol dire fase di miglioramento delle finanze, anche del lavoro stesso, perché potrebbe esserci una proposta, un miglioramento nel proprio ambiente o anche modalità di lavoro, una passione, quindi oltre al lavoro stesso magari saltar fuori una passione che può alleggerire anche il carico dei vostri impegni e del lavoro stesso, e raggiungere un equilibrio nelle proprie finanze forse è proprio quello che fa scaturire la voglia, il desiderio di concentrarsi anche su se stessi, sul proprio benessere, eccetera. Per quanto riguarda invece chi è in cerca, chi vuole fare proprio grandi cambiamenti, magari appunto lasciare, chiudere il proprio lavoro o con alcune situazioni,
Può essere un mese abbastanza importante e lo vediamo subito sin dall'inizio perché c'è la carta del giudizio, poi abbiamo la temperanza e il cavaliere di bastoni. Quindi aspettatevi, io direi soprattutto chi già si è mosso precedentemente, delle novità che arrivano. Il giudizio è rinascita, è possibile nuovo inizio e anche movimento di notizie, informazioni di cose che possono arrivare e che vanno a cambiare anche totalmente questo ambito, che poi appena salta fuori qualcosa, la temperanza ci può portare la possibilità di fare dei piccoli cambiamenti, assolutamente sì, e quindi vedere poi come muoversi. Grande slancio, grande energia da utilizzare, tradotto vuol dire che chi è alla ricerca di lavoro c'è una svolta decisiva e importante. Questo lo capirete voi perché se addirittura state pensando di trasferirvi, di fare dei viaggi, di cercare altrove, quindi di ampliare la vostra ricerca, fate assolutamente bene perché verrà subito tradotto in modo positivo, quindi a livello concreto ci saranno già delle novità interessanti. E adesso procediamo con l'ultima parte, quella dei segni zodiacali da attenzionare. Vediamo che cosa vogliono dirvi. Troviamo come prima carta la bilancia, molto molto interessante, poi troviamo l'acquario e infine Urano, Urano che si riferisce all'acquario stesso. Ovviamente non è che non avrete a che fare con tutti gli altri segni, questi sono quelli dominanti, principali per alcune circostanze, magari può essere una nuova conoscenza o possibilità di migliorare, far avanzare un rapporto. Essendo un oracolo astrologico, queste possono puntare sui cambiamenti, su alcuni conflitti, alcune cose che possono trovare un equilibrio e l'adattarsi, una collaborazione, quindi un punto di incontro, oppure alcune persone possono essere molto molto stimolanti e aiutarvi nel cambiamento, anche a darvi un nuovo punto di vista, quindi si vede tanta tanta evoluzione, vuol dire che ci si deve aspettare in alcune relazioni o qualcosa di totalmente nuovo, un nuovo atteggiamento in quelle già presenti o anche possibilità, come vi dicevo, che secondo me salta fuori tantissimo e l'abbiamo visto perché la bilancia e anche, vedete, la stessa carta della giustizia, e cioè di sistemare, equilibrare, confrontarsi, cercare proprio di vivere al meglio sia diciamo per se stessi, sia appunto soprattutto in alcune relazioni importanti per voi. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, ma non andate via perché se volete in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di febbraio. Ciao!